Amica mia, la prima cosa che ho cambiato è stato il colore delle tue parole. Devi sapere che il nero si legge meglio sul bianco. Il mio pensiero è andato subito alla conclusione della tua lettera. Mi hai fatto venire in mente la storia della donna che cambiava i mobili e gli amanti per rinnovare la propria vita. Cambiamento non significa cambiare alla disposizione del mobilio. Cambiamento. Che significato vogliamo dare a questa parola? Però bisogna prima accordarci. Per me cambia il tempo, cambiano le stagioni, cambiano solo i simboli dei partiti. Quello che sta cambiando veramente a nostra insaputa lo sapremo forse dopo. Ma non andiamo troppo in alto. Forse rischiamo di perderci. Parliamo di noi. Le mie verità guadagnate sul campo hanno lasciato cicatrici indelebili che ancora oggi dolgono ad ogni cambiamento di stagione. Le mie verità non inculcate. Quelle non le potrai mai cambiare. Quelle sono ferite di vita, costate tante sofferenze. Sono le mie sconfitte, di cui vado fiero. Un giorno una bambina mi chiese. Cambiamo? Cambiamo cosa? Da vecchio, molte volte sono rimasto solo al tavolo alla fine del pranzo. Un tempo il banchetto iniziava quando il più anziano diceva buon appetito, facendosi il segno della croce e finiva quando si alzava in piedi. Sono questi i cambiamenti? Ti faccio un esempio. Io divento zucchero e tu farina. Poi mescoliamo e ci separiamo. Io rimango zucchero con poche tracce di farina e tu? Non lo so. Col tempo anche tu andrai sempre più raramente a caccia di farfalle. Il tuo procedere mi riporta alla mente la storia di mamma volpe, la quale negli spostamenti lascia andare avanti il cucciolo più intraprendente destinato al sacrificio e in caso di pericolo. Tu sei solo il cucciolo più bello. La realtà è che l'umanità si è evoluta ed è giunta fino ai nostri giorni con lo stesso modo di procedere. Se vogliamo dirla per intero, l'umanità si è evoluta con i codardi, quelli rimasti indietro, altro che seleziona naturale. Questi sono i nostri progenitori. Ti piaccia o meno? Però, ti confesso, un po' di nostalgia mi prende ancora, ricordando quando ero anch'io un cucciolo giocherellone che correva felice in testa al branco, ignaro di pericoli. Ma questa è un'altra storia. Silvestro Migliorini, Terni, 9 gennaio 2013.